Ciao a tutti, benvenuti o bentornati su Monica Vlog. Ecco un altro video di storie di famiglia e cucina e ricette. Ricette, detto alla toscana. Oggi vi voglio parlare di due ricette, le frittelle di mele e i cenci. Via, ora comincio a parlare toscano, un po' meno toscano, un po' più italiano. Sono due tradizioni diverse della mia famiglia, ovvero la mia nonna materna amava fare i cenci, ovvero le chiacchiere, frappe, vengono chiamate in mille cose, noi si chiamavano cenci. Mentre mia mamma amava fare le frittelle, ma non le classiche frittelle di riso, faceva delle frittelline di mele con una ricetta tutta sua che sinceramente non se ne trovavano in giro. Ora, la nonna i cenci li faceva poche volte perché comunque lei faceva la contadina, era tanto impegnata e già il fatto che diciamo trovasse il tempo di fare maccheroni a sugo tutte le sante domeniche era già un miracolo, perché ragazzi la terra e gli animali non conoscono e loro appunto vivevano proprio da contadini, vivevano del prodotto della terra e poi avevano i conigli, le galline, insomma era una donna che non aveva tanto tempo di stare in cucina. Però una volta l'anno, quando veniva Carnevale, mi faceva i cenci, non sempre. E mi ricordo sempre le diatribe che la mamma diceva: ah, l'hai fatti troppo alti, ah, t'hanno preso troppo olio. Però io mi ricordo che li mangiavo sempre volentieri, anche quando gli venivano male. Però per me i cenci sono una cosa che adoro e ci ho sempre preso, diciamo, l'indigestione, sono sempre stata male perché poi mi basta poco, lo sapete, però con quelli non mi regolavo e ne mangiavo, ne ho sempre mangiati tanti quando mi sono capitati, vabbè, finché l'ha fatti la nonna, poi quando non l'ha fatti più la nonna, allora si è cominciato a comprarli, però lì sono veramente tanto stucca, perché appunto mi piacciono in un certo modo, mi piacciono che siano croccanti, non è facile trovarli buoni, quindi io vi darò la ricetta dei cenci di casa nostra, che si chiama cenci, tra parentesi, ricetta veramente ok. Invece le frittelle di mele erano una tradizione della mamma che le faceva più volte per Carnevale, ma anche una volta sola, e ne faceva a quintali, e poi le faceva per San Giuseppe, e poi oltretutto quando c'era qualche festa anche particolare, sempre nel periodo del Carnevale, tipo si facevano le festicciole in casa, non è come ora che i ragazzini vanno a mangiare la pizza, si prendono, scusate, ma c'ho un capello che mi sta andando negli occhi. Non è come ora che i ragazzini vanno a mangiare la pizza, vanno al ristorante, fanno le feste in questi spazi gonfiabili, no. Ai miei tempi si facevano le festicciole a casa, oppure si portavano, usava portare le cose a scuola e fare la festicciola a scuola. Quello fino anche alle superiori. A scuola, l'ultimo giorno di Carnevale per martedì grasso, magari ci si mascherava, anche alle superiori. Sì, soprattutto però alle medie o alle elementari, più che altro proprio si faceva la festa, tutti si portava qualcosa, si ballava, ci si mascherava, coriandoli, insomma, si facevano queste feste qui in casa, in parrocchia, roba molto alla buona. Ora so che non si possono neanche portare i dolci fatti in casa per tutti i problemi, cioè, allora secondo me, io ve lo dico chiaro, un po' l'igiene va bene, però secondo me ora ci si fanno anche troppe seghe mentali, detto proprio papale. Cioè, voglio dire, noi si è sempre fatto, si è sempre mangiato le torte fatte dalle mamme e non è mai morto nessuno, però capisco, ora non voglio entrare nel merito né fare polemica, però insomma, togliendo tutto, obbligando a comprare per forza roba confezionata, secondo me viene a mancare un po' quella coccola del farsi preparare qualcosa dalla mamma da portare a scuola. È anche vero che ora le mamme lavorano tutte, sono tutte più impegnate, è tutto un altro ritmo. Mia mamma lavorava, però lavorava a casa finché io ero piccola, quindi trovava il verso di infilarci anche di fare le frittelle. Ma bando alle ciance, la parte story time è finita. Passo a raccontarvi appunto le ricette. Allora, le frittelle di mele della mia mamma. Lei prendeva le mele golden, però
se avete un'altra mela, che comunque siano quelle dolci, ecco, non vanno bene le Granny Smith. 3 mele golden, un arancio e un limone grattati e spremuti. Cioè lei ovviamente all'epoca non ci si guardava, ora ovviamente io vi dico prendete la biologica la roba, perché grattugiare la scorza dell'arancio e del limone se non sono biologici, insomma, anche no. Ecco, questa è una cosa che invece non ci si guardava. Questo capello, Maremma, anche all'epoca non ci si guardava, però effettivamente ecco, delle cavolate si sono fatte a livello di salute. Quindi un arancio e un limone grattugiati e poi spremuti, cioè prima li grattate poi li spremete in un ciottolino. 2 uova, 6 cucchiai di zucchero, 50 grammi di uvetta ammollata, 400 grammi di farina, una bustina di lievito. Se siete abituati a usare il lievito di birra, provate a farla con il lievito di birra, ma non garantisco. Come faceva la mamma? Allora, la mamma nell'arancio spremuto ci metteva l'uvetta, che era già un pochino ammollata, ma poi tanto si ammollava lì. Poi tritava tutte le mele e ce le teneva lì. Teneva tutto in infusione per un'oretta, 2 ore minimo. Poi, appunto, sbatteva le uova, aggiungeva tutte le altre cose e ci aggiungeva da ultimo le mele e veniva un impasto abbastanza morbido che lei poi metteva a cucchiaiate nell'olio bollente, poi le toglieva, le metteva nella carta assorbente e faceva queste vassoiate, cioè quando friggeva le frittelle, ragazzi, ne faceva vassoi di frittelle sulle quali poi alla fine spolverava lo zucchero a velo. E devo dire che quando da tutte le parti che portava queste frittelle tutti rimanevano estasiati, perché effettivamente una tira l'altra, erano buonissime, perché le mele le metteva tutte a pezzettini tritate. Di solito le frittelle di mele si intende la fetta di mela passata in pastella, no, lei le faceva proprio così, tutte tritate, erano golosissime, super gustose e tutti dicevano ah buone queste frittelle, ma che frittelle sono, e quindi tutti a chiedere la ricetta delle frittelle a mia mamma. Invece cenci, ricetta veramente ok, che è quella che faceva la nonna. Allora bisogna fare la fontana con 600 grammi di farina. La fontana è mettere il mucchio di farina, farci il buchino nel mezzo per inserire gli altri ingredienti e poi con le mani cominciare a inglobare tutta la farina. Poi 40 grammi di zucchero, 50 grammi di burro ammorbidito, 2 uova, un bicchierino di liquore. La nonna ci metteva la grappa o il vinsanto perché in casa sua c'erano sempre, se no va bene anche il brandy, però la nonna, siccome il nonno beveva il grappino a fine pasto e il vinsanto sempre, quindi gli unici alcolici che erano in casa del nonno era il vino, la grappa e il vinsanto, e di lì, no, forse anche l'amaro ogni tanto. Dove ci si stempera un cucchiaino raso di bicarbonato, quindi nel bicchierino di liquore lei metteva un cucchiaino raso di bicarbonato a stemperare, cioè ce lo girava, un pizzico di sale e la buccia di un limone e di un arancio grattati. Poi che faceva? Appunto con le mani amalgamava piano piano e diventava ovviamente un impasto un po' durino che lo lavorava un po' e poi veniva spianato. O lo spianava proprio col mattarello o se no usava la nonna papera. Poi praticamente quando c'era la parte spianata poi c'aveva quella rotellina tutta zigrinata che era quella per tagliare i ravioli e la passava e faceva queste strisce un po' così come capitava e poi anche questi ovviamente li buttava nell'olio bollente, li friggeva e poi venivano tolti sulla carta assorbente e poi spolverati anche questi di zucchero a velo. Quindi tesori, io i miei dolci di carnevale ve li ho condivisi, spero che vi abbia fatto piacere questo video che non è solo cucina, ma è anche proprio un racconto di vita, un racconto, uno story time proprio vero e proprio, un racconto dei miei ricordi, della mia infanzia, insomma spero di avervi intrattenuto in modo piacevole. Io vi mando tanti baci e ci vediamo presto sempre qui su Monica Vlog. Ciao!